L'abbraccio dell'ulivo. Virgulto, hai ancorato radici nella terra che il destino ti assegnò, e con amore la storia ne hai seguito. Mentre crescevi e fibre intrecciavi per divenir più forte, frutti copiosi come amati figli, con generosità da sempre partorisci, dono che le genti che nel tuo territorio ti son compagni quando all'alba i campi con amore a seminare vanno e poi i frutti a raccogliere verranno. Luccichio, i rami tuoi lussureggianti, che ai raggi della luna con orgoglio mostri, antico sei tu, ulivo, segnato con ferite e rughe, e i rami tuoi contorti dal tempo e dalle forze, che la natura sempre a te oppose, in alto si sono inerpicati, fino a toccar nuvole e voli, e li spalanchi per abbracciare ciò che ti circonda, fette di azzurro cielo, una campagna lussureggiante o arsa, che da te si fa guardare, senza tema di giudizi ostili, uno scorcio di mare dalle spume frizzanti, che le onde all'arenile accompagnano eleganti, e negli inverni in cui ulula il vento, s'agita inquieto, campanili, i cui rintocchi segnano il tempo e le vicende umane, e vecchie case che i contadini hanno edificato per vivere con te le tue stagioni. Marianita Acciarini. Leggenda dell'olivo. L'origine dell'olivo si perde nella notte dei tempi. Sino dal principio di essa si apprezzò l'altissimo valore, come ce lo dimostra il mito che intorno all'olivo fiorì al tempo dell'antica Grecia. Ricordiamolo, era sorto tra Atena, Minerva, la figlia prediletta di Zeus, Giove, frutto della sua mente, e Poseidone, Nettuno, dio del mare, grave dissidio per il loro predominio sulla terra dell'Attica e per il diritto di precedenza nella costruzione di un tempio sull'acropoli di Atene. Non essendo stato possibile venire ad un accordo, diciamo, amichevole fra le due possenti divinità, esse ricorsero al giudizio di Giove, il primo degli dei. Giove ritenne opportuno sfruttare questa rivalità per fare un dono prezioso agli uomini e rispose quindi ai contendenti che il diritto di precedenza sarebbe stato accordato a quello dei due, il quale avesse saputo creare la cosa più utile all'uomo. Nettuno creò il cavallo, Minerva l'olivo. Giove, arbitro nel giudizio, si pronunciò a favore di quest'ultimo e così il tempio famoso fu dedicato a Minerva e l'olivo divenne la pianta sacra a Minerva. L'olivo lo troviamo nella tradizione cristiana come emblema di pace e di fraternità fra tutti gli uomini di buona volontà. L'olivo merita tutti questi attributi poiché è veramente espressione della provvidenza e della generosità, della tenacia e della umiltà, della parsimonia e della fecondità. Può vivere di molto e di poco, sul terreno fecondo e sulla roccia quasi nuda. Abbandonato declina, intristisce ma non muore, ed appena ritornato sotto la protezione e la mano esperta dell'uomo, riprende e risorge come la fenice dalle ceneri e in pochi anni torna a darci il prezioso dono dei suoi frutti. Un simbolo che l'uomo, per l'uomo, che sotto i colpi mortali delle umane vicende non si abbatte e non dispera, ma tenace ed inflessibile è pronto a risorgere per ricostruire la perduta ricchezza. Quest'ultima parte è tratta da un vecchio libro del 72, Come si coltiva l'olivo di Gualberto Giorgini.